Un ladro? Fermo! Un ladro! Catturatelo! A morte! Gli antichi profetizzarono che se le tre palle d'oro fossero sparite, l'armonia sarebbe stata spezzata. E la città sarebbe precipitata verso rovina e morte. Questo povero ciabattino senza onore mi ha salito in piazza piena. Sarà la morte la giusta pena? Ma che ha fatto? Mi ha attaccato! Davvero? Sì! Un incubo? No! Una visione! Un intero esercito di mille occhi soli! E morte in tutto il regno! Nessuno sopravviverà! Non c'è scampo dagli occhi soli! Chi di voi può salvare la città? L'uomo è sciocco e dorme e sogna. La realtà è una menzogna! L'uomo è sciocco e dorme! Grazie.